Allora cosa faccio? Mi sono messo a cantare una loro aria, la Tirolise. Chi non conosce quest'aria qua da loro in Baviera? Allega Piazzi, Vigoli con le due gambe di Rosina, dammela per carità. Che l'ha detto? Che l'ha detto? Che l'ha detto cantare? Non di chi è che ha la maniera lei? Io l'ho creata così, ma tanti di voi la conoscono già, però io amo da impararla perché è talmente difficile che... Attenzione! Allora il mio paese è una bella scetta che la ha detto per famiglia morare, ma quando me la gano gote fa, sotto ciò parla mi la semistra. Quando non conosce, la mia famiglia lei fa per torcoglio per terra mi la soccan manetto e che l'ha detto abita a piaccia, rovinamo io l'assettista. Poi andrà a cantare? Dite la verità, quanti di voi hanno capito almeno le prime frasi? Allora il mio paese è una bella scetta che la ha detto per famiglia morare, ma quando me la gano gote fa, sotto ciò parla mi la semistra. quando non ho incontrato la fama nera di far petto coperta la malasso ca ma le tue te che le la betta di ass sa rovinamo e es la certista a la diz de me che lo è un gran problema vicinamo a ogni del altro sistema per la pace quando la sovane innamorano dici mi poco mui de fa a la età grande che so fastidio saga prima di me l'innamorata la mo' fa pensare che so poppen me il piede vete to' il tale qual è un suo ideo a la sua mamma le diz che so me il suo moros ma doname che cruz e che so il piede indemindemo marietta ragiono i tantì che si es al piede mi so contenti se te le comandano se mi può passare o termine del fa se proprio e proprio se incontrerà se sarà il caso lei deciderà ma adesso dice tiri tipo un bando traccio un po' lontano e taglio posti ma che non è orgogna per i toni ca sa rovinamo io la certista finale lei mi sdettola e per me il messaggio dica doma dove venga la luce ma adesso la pizza con su sviubina col meno al cuore daga sinciga a sa robambo ma fin le gherie po' me ha capito le note il daga smatesa schiccia me noce pronti li mostram o il pezzuicci ha fatto quel che è la gara grazie a tutti grazie a tutti